Mi sono stancato da vivere in mezzo ai fantasmi. Sti alibi chi sono? Per una persona non c'è più. Ma guarda che avete tanti riporti morti indietro. A me va più di prendere ordine. E ora che sta città passa da mano. Infatti sono entrato in pulizia per rifarmi la vita. O sto più al servizio tuo. Che cosa ti ha fatto pensare di poter decidere? E mo sempre io decido che l'ora di metterci in altro fantoccio al posto tuo. Prima il problema erano i miei padri, i tuoi padri, i tuoi fratello. Mo non ci stanno più, il problema ce l'avemo con stessi. La politica la controlliamo noi. C'è chi cade e c'è chi prende il suo posto. Le cose cambiano prima o poi. Noi tornavo per comandare. Noi ci dobbiamo rimettere insieme. Noi tre contro tutti. Te torna. Mi do. Ci siamo messi contro gente potente. Sare cambia tutto. Andiamo. Non ci. Sare cambia tutto. Noi. Noi. Grazie a tutti